il fanciullo mendico ho nel cuore la mesta parola d'un bimbo calluscio mi viene una lacrima sparsi una sola per tante sue povere pene eppur quella piansi che vanisse negli spi di riccioli ignota egli alzò le pupille sue fisse sentendosi molle la gota e io quasi chiedendo perdono gli tersi la stilla smarrita con un bacio e ponevo il mio dono tra quelle sue povere dita e allora ne intesi nel cuore la voce che ancora vi sta non li voglio non voglio signore che scemi la vostra pietà e quando egli già fuor del cancello riprese il solingo sentiero io sentì che il suo grave fardello godeva a portarselo intiero e chiamava sua madre che sorta pareva da nebbie lontane a vederlo poi che erano morta lei morta ma lui senza pane